Amici bellini, io direi di cominciare. Chi c'è, chi non c'è, non c'è. Ed è più una chiacchierata stasera, non è che ci sono proprio degli argomenti da sviscerare, perché io mi sono giocato tutto quello che mi dovevo giocare il giorno della partita. Chi ha visto, in molti già avete visto la reazione, l'approfondimento e anche la successiva live. E nella successiva live noi abbiamo fatto anche le pagelle, ne possiamo riparlare, possiamo riaffrontare il discorso Atalanta, ma io credo che sarebbe più il caso di proiettarci verso il futuro. Non so cosa voi ne dite. Per voi che vedrete questo video dopo, perché magari, non lo so, YouTube non manda la notifica o voi non avete cliccato sulla campanella, benvenuti anche in ritardo, io apprezzo lo stesso, commentate lo stesso in ritardo, perché io rispondo a tutti, finché c'è il tempo rispondo a tutti. Buonasera Simone D'Esposito, Mattia R04, Frat, Patrizia in bimbo, ciao e forza Napoli, c'è Eco e lo aggiusto subito. Aspettate. Capita. E ditemi se è aggiustato. Secondo me si è aggiustato. E sentite anche la musica di sottofondo o no? Genna, tu hai visto, no? Che c'era l'eco pure prima e adesso tutto a posto. Ok, benissimo. Scusate, immagino poi dopo chi se lo sente quante risate si fa. Ma non fa niente, poteri magici, esatto, magliette magiche che si vede lo sfondo dietro, è tanta la magia che sono trasparente. Comunque, andiamo subito a salutare tutti: Ale, Mattia, Lorenzo, The Sweepers, Luigi, Gabriele Bastevolo. Oggi devo andare, un saluto assolutamente, grazie. Per me la cipolla, si può alzare un po' il volume della musica o del microfono magari? Fatemi sapere, perché io sono a vostra disposizione. Il microfono è un po' basso. Era meglio stile di Natale. Anello d'Andreano. Allora, adesso penso che ci siamo. Secondo me la musica è un po' troppo alta e la aggiustiamo anche quella. Ragazzi, sono esperimenti. Meglio? Perché la musica deve stare proprio sotto, non è che non ci deve disturbare. Noi dobbiamo parlare di calcio, questa è la cosa. Allora, da quanto sei in America era il 2011, quindi fanno 9 anni a fine anno, sì. Bel bidone abbiamo rifilato all'Inter, Kolarov. Gennaro Corvino è un amico tifoso della Roma, che però è un amico veramente, mi segue su tutti i canali e così. Ma Kolarov io non credo nemmeno che sia un bidone, ma Kolarov lo devi far giocare terzino sinistro che spinge. Se lo metti centrale va in difficoltà lui, come andrebbe in difficoltà chiunque. Prova a mettere Lozano là, non va bene. Ho lasciato la replica di Del Genio per questo live, sono onoratissimo, DC. Allora, non ci torni mai a Napoli? Ogni tanto ci torno. L'amico Napoliel anche ha un canale YouTube, ragazzi, andatelo a sentire. Maximovic e Ramani contro la Z Alkmaar. Questa è già un'ottima domanda, perché si entra nel discorso dell'Europa League. Il titolo di questa live è Napoli da scudetto, è ovviamente una provocazione, perché sto sentendo un po' troppo. Io sono il primo che mi sono esaltato dopo la prestazione con l'Atalanta, però calmi un attimo, sappiamo che ci sono troppe partite da ancora disputare. Dobbiamo vedere se gli equilibri continuano, se la fortuna ci assiste, i pali ancora non hanno cominciato, può essere l'anno giusto, non si sa, non si dice, non si preavvisa, perché. Ma quello che mi riporta al discorso della domanda, io sull'Europa League invece ci vorrei puntare, perché ci sono alcune squadre decisamente più forti di noi, come il Tottenham, ma ci sono anche squadre che sono alla nostra portata. Lo stesso girone io dico che è alla nostra portata e va vinto come primi. Se ci siamo esaltati contro l'Atalanta, che viene considerata una squadra top oramai in Europa, perché comunque sono in Champions e fanno quello che devono fare, il Napoli deve assolutamente maramaldeggiare
nel girone di Europa League, non è detto che non si possa fare anche con qualche riserva, non è detto. Valerio, fai un pronostico speranza, aiuto. Ok. Come brutto. Sì, sono io al basso, grazie. Diciamo il pronostico, poi dopo io ho detto il Napoli in campionato, io avevo pronosticato un terzo quarto posto. Io quando ho fatto i pronostici li ho messi in formazione, no? Ho fatto 1, 3, 2, 4 come la formazione che stiamo usando con Gattuso, e il Napoli è lì tra i trequartisti. La punta centrale restava sempre la Juventus. Ora è ovvio che spero che non vada bene con Pirlo, nel senso che si debbano riorganizzare, ma era la stessa speranza che avevamo con Sarri, poi alla fine vincono sempre. Quindi alle volte in quella squadra lì anche l'allenatore che ci capisce poco alla fine non conta più di tanto. Non conta più di tanto. L'ASL di Alkmaar che dice: ciao Gennaro, non si sono espressi a quanto ho capito, ma sono solo 2, se non mi sbaglio, quelli della prima squadra, poi sono tutti dirigenti, squadra giovanile, dovrebbe essere tutto a posto, ragazzi, tutto a posto. Napoli AZ 3-0. Allora Angela, sì, speriamo bene. Grazie Ross. Mamma mia, siete già tantissimi. Ma perché se siete già 51 vedo solo 16 mi piace? Forza, forza. Forza, perché sennò faccio così, guardate. Puff, scompare. C'è anche il logo sbagliato, perché quello è il logo del gaming, qualcuno lo saprà. Allora, possiamo ipotizzare una formazione sicuramente. Marat mi ricorda Meret. Potrebbe essere auspicabile l'impiego di Meret, visto che Ospina è stato schierato contro l'Atalanta e quindi mi sembra che è il preferito, no? E si può ipotizzare che Gattuso abbia detto ti fai l'Europa League. E mica è male. Abbiamo 2 squadre, non hai torto Roberto, quest'anno più che altro, più che altri anni siamo ben coperti anche in panchina. Gattuso si gira, ne vede di ottimi, bisogna dire. Ti ho conosciuto tramite Neschio e subito ti ho seguito, sono 3 giorni che guardo solo i tuoi video. Grazie Eni, benvenutissimo. Giuseppe Della Rocca, secondo me il Napoli dovrebbe credere un po' di più all'Europa League questa stagione, abbiamo il potenziale. Esatto, questo è il punto che volevo parlare. Parlare di scudetto è troppo complicato perché sono troppi i fattori, incluso il fattore delle positività sintomatiche, che potrebbe causare delle defezioni, come è capitato all'Inter. L'Inter io l'ho data insieme alla Juve come favorita sul podio, voglio dire, però se già cominciano a venire meno dei giocatori e lui deve fare queste scelte, a parte che è una scelta, la scelta di Kolarov e D'Ambrosio l'aveva fatta anche in un'altra partita, ma potrà incidere, quindi stiamoci attenti a questa cosa qua. Mentre per gli scontri diretti che avverranno in Europa League, partite secche, una volta superato il girone, che voglio pensare che superiamo, ecco, sulle partite secche il Napoli non deve avere paura di nessuno. Non deve avere paura di nessuno. La Supercoppa non mi ricordo quando si gioca, Robè. Qualcuno ti risponderà tra i commenti quando si gioca la Supercoppa, se già è stato stabilito il giorno. Io vedo lo schermo nero e non lo so, Domenico, prova a riavviare l'app. Non capisco perché l'Atalanta è da scudetto e il Napoli no. E Ross pure è una buona domanda, non si capisce. Vabbè, perché l'anno scorso l'Atalanta ha finito meglio, è arrivata avanti in Champions e il Napoli no, e quindi adesso si porta avanti questo discorso qua. Ma io veramente quest'anno preferisco essere considerato un po' meno, e se i ragazzi non penso che si offendono, i ragazzi si mettono sotto come hanno dimostrato in queste prime 3 gare e fanno la partita che devono fare e ci divertiamo. Io credo che ci divertiamo. Da quanto abbiamo iniziato? Da poco. Supercoppa ci dicono a gennaio forse, ma Lozano sa un po' di Lavezzi, e perché sì, l'avevamo pensato quando abbiamo visto gli highlights, che sgusciava, che però segnava di più, e abbiamo tutti detto, bisogna essere onesti, è un Lavezzi che vede di più la porta.
l'abbiamo detto. Poi siamo rimasti delusi, ma in una stagione dove tutti ci hanno deluso, dove Koulibaly in primis ci ha deluso, dove Agnolotti ha creato un casino bestiale, dove siamo arrivati all'ammutinamento. Sto povero guaglione Lozano si è trovato l'asino in mezzo ai suoni, no? Che non capiva, mamma mia, che sta succedendo? Perché Allan sta pigliando vicepresidente o sta sbattendo il faccio muro? Quindi immagino sarà stato anche traumatico per lui. Ma poi ha acchiappato Gattuso, è arrivato Gattuso ha detto vattene fuori, finisce l'allenamento. Mamma mia, immagina che impatto il povero messicanino. E poi dopo si è messo sotto, perché Gattuso ti può anche prendere a schiaffi come fa col Malqui. Ricordate a Castel di Sangro, proprio Upacker, proprio vai, vatti ad allenare, finisci l'allenamento. Però è ovvio che non porta rancore. Se un giocatore fa quello che deve fare, gli dà spazio, ha le potenzialità per essere devastante, lo sta dimostrando. E lo sta dimostrando. Siamo sicuri che giovedì si giochi? Io credo proprio di sì. Arrivano conferme da tutte le parti, a meno che non intervenga poi un De Luca. Non lo so. Alessandro Dolce è sempre stato sul carro Lozano. Io non mi posso esporre più di tanto. Era evidente che l'anno scorso andava a sbattere, molto spesso. Però bisognava crederci. Ho sempre detto che era presto per dare i giudizi trancianti, no? Quelli trancianti che ho detto anche a Castel di Sangro non li diamo su Osimhen, non li diamo su nessuno, perché poi lo stesso Politano, no? Ci sta facendo ricredere parecchi di noi e parecchi di loro. Osimhen mi sa di Cavani, attenzione. Il Napoli di una volta però con lo scudetto, Sweepers, ogni volta che si parla di scudetto io devo buttare acqua sul fuoco, perché serve l'entusiasmo ed è chiaro, però bisogna anche non essere presuntuosi, perché il Napoli quando è presuntuoso le prende, quindi cerchiamo di stare un attimino calmi sotto questo punto di vista. Poi è chiaro, se ti trovi là e fai un ottimo girone d'andata, ci cominciano a credere, va bene. Le parole di Gattuso che l'Atalanta è da scudetto, altrimenti ne prendeva 7. Vedete perché io adoro Gattuso, e va oltre. Se Gattuso avesse un canale YouTube io mi iscriverei. E voi siete iscritti? Siete capitati su questa live perché siete iscritti oppure perché state navigando e YouTube ve l'ha suggerita? Fatemelo sapere nei commenti. Non dobbiamo parlare di scudetto, ma pensare solo alle singole partite, esatto. Valeriano, ti posso chiedere una cosa? Secondo te chi saranno i due centrocampisti titolari? Bakayoko Fabian, Bakayoko Zielu Fabian, Demme Lobo. Allora, io credo che in questo momento Fabian sia un titolarissimo e subito dopo di lui Lobotka come play puro. Credo che Bakayoko, se sta in forma, si è preso il posto, perché garantisce quella fisicità di cui il Napoli era privo. Che fai, te ne privi? Hai preso questo qua, che fai, te ne privi? E quindi Fabian, Bakayoko sono attualmente i due preferiti per me e credo anche per Gattuso. Se manca Bakayoko, secondo me la prima soluzione è Dem, che ha le caratteristiche di incontrista, e quindi si può ipotizzare Bakayoko Dem da una parte, guardate il gesto, e Fabian Lobotka dall'altra. Poi si possono mischiare tutti, cioè può giocare Bakayoko Dem, può giocare Fabian Lobotka, non ha importanza. Tutti possono mentalizzarsi e farcela, perché l'abbiamo visto con Zielinski Fabian, una coppia che poteva sembrare male assortita, ma hanno funzionato anche a meraviglia. Contro squadre più piccole lo puoi anche fare. Sarà anche l'avversario a dettare certe scelte, però immagino che in questo momento uno Zielinski viene più considerato tra i trequartisti, come Elmas alla fine, e abbiamo quei 4 per la mediana. Pronostica la formazione per giovedì. Allora, io ti dico Meret. Non lo so se non vorrei fare un turnover troppo pesante, capisci? Magari un turno di riposo a Yusai e capire se ci sta Mario Rui o se facciamo giocare Gulam. Confermerei Koulibaly e ci metterei a fianco un Ramani, visto che Maximovic è entrato, almeno pure per un fatto di spogliatoio. Vediamo di tenere tutti sulla corda. Un Ramani Koulibaly.
Giuseppe, hai ragione comunque, me lo sono risentito e il tema è basso, hai ragione. E a destra, vabbè, abbiamo fatto Mario Rui, Koulibaly, Ramani. Potrebbe confermare Di Lorenzo se sta bene in forma. Non vorrei azzardare anche Malqui perché sennò poi cambiano i troppi e non va bene. Confermiamo Fabian e ci mettiamo Demme vicino per una questione di la seconda partita di uno che gioca da troppo tempo, che non gioca da troppo tempo. Il caso di Bakayoko di solito la stecca. Ricordiamo il ritorno di Gulam dopo l'infortunio, giocò benissimo, ci eravamo esaltati, dopodiché è venuto meno un'altra volta. Quindi con calma far riprendere minutaggio a Bakayoko con calma. E quindi Dembe Fabian. Dembe. Non voglio rinunciare a Osimhen, non voglio rinunciare a Lozano, li voglio entrambi in campo. Perché poi a quel punto poi devi confermare anche Mertens. È un peccato perché volevo vedere anche Petagna a questo punto, però non voglio rinunciare a quelle cose là. Vado in difficoltà. Vado in difficoltà veramente. Non vorrei essere nei panni di Gattuso, ma ricordiamoci dei cambi, quindi non... Secondo me i giovani, specialmente quelli più giovani, Osimhen, Lozano, non devono avere problemi di turnover, possono giocare, poi dopo si riposano dopo che ne hanno fatti un paio già. Valero, la lavagnetta, su, metti una formazione a volo. Ragazzi, è complicato in questo momento, però potrei provarci. Bakayoko non è nella lista UEFA, aiuto. Ma come? Marco, dici davvero? E qua, questa è una notizia. Se questa è una notizia vuol dire che confermiamo Demme, come abbiamo detto. Vedi, Brewer ti conferma che c'è. Perché sarebbe strano non averlo inserito. Forse chi era rimasto fuori? Malqui? Ma poi ci sono stati anche Malqui. Esatto, perché ci sono state le ultime cessioni che hanno liberato dei posti. Scream l'assassino, ragazzi, è tornato. Lo ricordate? Scream l'assassino che aveva detto che la Juve avrebbe segnato. Io ma non ho capito se tu eri sarcastico all'epoca, se lo sei tuttora. Abbiamo il terzino, Younes o Nas. Vedi, non ti capisco. Sei un troll perché non capisci di quello che stai parlando, oppure sì, sarai un troll. Sono da solo, Mattia. Ho proposto a Yolanda De Rienzi una collaborazione con te. Amonra. E allora ti devo chiamare Amore? Amonre 98. Grazie. C'hai il rapporto con la Yolanda? Sarei onoratissimo. Ciciretti è in prestito. Fai una ricerca veloce con Cena quando la annunciarono. Vediamo un pochino. Anche Petagna non mi dispiacerebbe per qualche minuto in più, ma sicuramente è così. Vediamo se lista UEFA Napoli. Lista UEFA Napoli, se esce qualcosa di pregnante. Meretto, Spina, Carnesis, e quindi vuol dire che questa è quella dell'anno scorso. 7 ottobre mi sembra più la UEFA. Ok, vediamo un po' Napoli Today. Ci dice Meretto, Spina, Contini, si parla un gran bene di Contini, Di Lorenzo, Yusai, Manolas, Koulibaly, Maximovic, Ramani, Mario Rui, Gulam, e quindi non vedo Malqui. Bakayoko è confermato all'interno con Dembe, Fabian, Zielinski, Elmas e Lobotka, Mertens, Insigne, Osimhen, Lozano, Politano, Petagna. Quindi viene meno giusto Malqui a quanto a volo, così mi sembra di pensare, perché poi ci sono tutte le coppie, ovviamente la coppia terzino sinistro è Yusai Mario Rui in questo momento, con voglio dire Mario Rui Gulam, con Yusai che fa il vice di Lorenzo a tutti gli effetti. Poi sono tutti accoppiati. Nelle coppie possiamo immaginare di dire Elmas coppia di Insigne e Zielinski coppia di Mertens come trequartista. Lozano, Politano accoppiati poi a destra, Petagna, Osimhen accoppiati come punta centrale. Ma qui è utile, sicuramente è utile, però non c'erano più posti e le coppie mi sembrano logiche. Esatto, Llorente è fuori, è vero.
Mettete like come dice A613. Anzi, A613, sai che ti dico? Visto la tua predisposizione a richiedere questa cosa dei like, che mi fa molto piacere, sei diventato moderatore. E mentre nel frattempo Giuseppe Arena diventa abbonato bellino. Attenzione, fermi tutti, non scrivete, devo fare lo screenshot fatto. Fatemelo esaltare l'amico Giuseppe, che come vedete, lo vedete il contrabbasso? Che bellezza. Grazie mille amico, non ti metto davanti alle sise perché pure è un bel vedere, ma ti metto qua giù sotto al subscribe perché mi fa tanto piacere. Grazie mille. E adesso hai a disposizione le famose emoji. Non lo so se tu le usi, se dal telefono funzionano o solo dal computer. Io, grazie agli ultimi abbonati nuovi, ne ho potuta fare un'altra nuova, che è questa qua del capitano che fa il cuore, e quindi quella è l'emoji amore. Mi sembra evidente, no? Poi abbiamo i fazzolettini famosi, e poi li metto tutte, vediamo se funziona. Si sta bloccando tutto il computer, non posso fare tutte queste cose contemporaneamente, che il computer va in panico, ma vi faccio vedere le varie emoji. Milik, che gli è successo? Niente, Milik si deve fare la sua vita da signore dei signori, fa la bella vita. Peccato che in fase di lockdown non è che può girare poi tanti ristoranti eccetera eccetera. Penso che la villa può chiamarsi il cibo a casa, si allena da solo, a parte, continuano a chiamarlo in nazionale, contento lui, e va bene così. Con il rientro del fruttaiuolo, come cambieranno qualora ce ne fossero le eventuali gerarchie per la nostra compagine? Il Pidio fa una domanda molto molto interessante, e ti dico che secondo me se la gioca più con Politano che con Lozano, nel senso che per me Lozano diventa attenzione, Baby Fox parte col PayPal. Ragazzi, ma io, se ogni live fate questo, io poi mi dispiace e vado di meno live, perché non vorrei che poi pensaste che io vengo per... Non fate così. Attenzione. Comunque, grazie per il caffè, Bepi. Grazie per il caffè. Faccio subito uno screenshot mentre parlo. Multitasking come se fossi Saveria fluida, perché le donne sono più in grado a fare il multitasking. E quindi cambio anche la voce contemporaneamente. Vado sulla mia email. Perché devo fare questa voce? Non c'è bisogno, anche con gli occhiali posso lasciare con la voce così. E per rispondere a Del Piglio mentre faccio lo screenshot apposito, io credo che Lozano in questo momento, per la forma in cui sta, o destra o sinistra, deve giocare per forza, perché se si devono occupare di Osimhen, lui poi ti scappa dietro, e se lui ti scappa dietro segna pure. Ed è vero che lo stesso Politano si sta comportando molto molto bene, perché ogni volta che tira prende la porta e la schiatta lì, veramente la schiatta lì in porta. Se torna Insigne se la deve giocare con Politano. Per me Lozano ha il posto o di qua o di là, e poi chi è più in forma tra Insigne e Politano al momento, ragazzi. Non ho paura a dirlo e mi prendo le responsabilità di quello che dico. Ringraziate per me con un applauso l'amore di Giuseppe Schiavo, che è il nostro amico Baby Fox. Ringraziatelo come lo ringrazio io sempre. E Alessandro Marignano, saluti dal Texas. Gli fa il paio subito, però scorrono le cose, quindi devo fare il screenshot a volo, diventa sempre più complicato, ma siete troppo belli. Boom. Mamma mia ragazzi, come devo fare con voi? Vi devo dare più contenuti, questo devo fare. Voi meritate più contenuti, e per questo io farò come minimo un video al giorno, che meritate, più live quando posso, perché lo meritate tutto. E più in forma Politano di Lorenzo. Maurizio Giordano, stai facendo però un discorso un pochino preventivo, perché Lorenzo in questo momento è infortunato. Non è che non fosse in forma, stavano bene tutti e due, adesso deve riprendere dall'infortunio. La cosa bella è che non dobbiamo
accelerare il ritorno. Se Lorenzo si può prendere il suo tempo, non c'è fretta, ecco, non c'è fretta di farlo rientrare perché va bene così. Faccio il musicista, Mattia, facevo il musicista. In questo momento faccio lo youtuber, visto che la musica è ferma completamente. Vale, secondo te chi è il calciatore del Lazio di cui dobbiamo avere un po' paura, ma solo un poco? Allora, l'amico Marat mi aveva mandato un video YouTube da studiare per quanto riguarda la Z Alkmaar e il nome di cui si faceva menzione. Adesso vi dico subito, è questo, c'è un video di highlights e skill. Osama Idrissi, 2009 Magic Skill Show AZ Alkmaar. Ora, voglio dire, non conosco il giocatore, non mi permetto di dire, non so nemmeno se è trequartista, se è ala, se è prima punta. È una di quelle situazioni in cui non conosco assolutamente la squadra, non l'ho vista giocare mai negli ultimi anni, se non l'ho sentita nominare perché finiscono sempre comunque in Europa League, qualche preliminare contro le squadre italiane, va bene. Però c'è da dire che loro sono in Olanda, hanno fatto 4 punti in 4 partite, quindi non sono in formissima, mi sembra, e dobbiamo stare attenti perché dobbiamo stare sempre attenti, ma Europa League non è campionato, quindi la squadra piccola che si chiude, una volta noi dobbiamo stare attenti al pullman. In questo momento non credo che la Z venga a mettere il pullman, non lo so se è difensivista, quindi non faccio ipotesi campate in aria, perché da me, se vi dico una cosa è perché l'ho studiata, altrimenti non la dico. L'unica cosa è che il Napoli ha dimostrato con l'Atalanta che non deve per forza adattarsi all'avversario. Quindi quando arriva un avversario con l'Atalanta, e non l'abbiamo fatto, ci siamo presi la palla, abbiamo deciso che la formazione era quella, abbiamo insistito con la nostra formazione e abbiamo dettato legge. Con l'Atalanta, che è una di quelle che accetta la cosa, che si prende il pallone, Gomez, come lo mantieni, ci eravamo tutti preoccupati, no, abbiamo fatto bene. Vuol dire che il Napoli contro le squadre piccole che noi non conosciamo, che Gattuso conosce, si prende la palla e fa la sua partita anche di dominio più verticale, non è detto che debba essere per forza tiki-taka come all'epoca, e vedrete che si potrà fare un'ottima partita. Idrissi è forte, ma è andato al Siviglia, e allora Brewer, vedi i bellini, vedi gli amici che ne capiscono più di me, e io l'ho detto che quello era un video del 2019, quindi mi posso vedere quel video semplicemente per capire il resto dei giocatori, ma non sappiamo se altri se ne sono andati, quindi di cosa parliamo? Allora, Caffè Napoli, ma Gattuso riuscirà a fare un gioco superiore a quello di Sarri? Superiore non lo so, ma sicuramente diverso, e può essere altrettanto soddisfacente, perché si segna così, ragazzi, si segna di più, è più verticale, si va più subito. L'avete visto? A parte il gol di Osimhen viene dal rinvio di Ospina. Niente fazzoletto, anche con Ospina niente fazzoletto. Sì, perché Ospina ha il lancio sudamericano e se fa il movimento giusto lo premiano e lo servono. I difensori erano andati talmente nel panico che hanno fatto capa e capa. Lui l'ha messa a terra con un colpo di petto e ha tirato da fuori. Yes. L'azione che porta al gol di Politano, più manovrata, ma più verso la porta, meno ritorno indietro. Tante cose stanno riuscendo alla perfezione, ecco perché poi noi ci esaltiamo e diciamo è scudetto, e ci dobbiamo calmare perché poi ci rimaniamo male e vengono a dirci che siamo pagliacci, che non vinciamo mai, eccetera eccetera. È così. Sera a tutti, Gabriele Grimaldi è tornato tra di noi, ma Gattuso ha un'intesa totalmente diversa, per me lui come un padre, è vero, l'abbiamo visto, è vero, ha creato un rapporto nello spogliatoio, tutti lo adorano, i giocatori si butterebbero veramente nel fuoco per lui, si vede che vanno subito da lui quando segnano, è stata una grande intuizione prendere Gattuso.
Ci deve essere un portiere titolare sempre Meret. Maurizio, capisco la tua idea, anche io sono per il portiere titolare e per la riserva, ma al momento è evidente, si conferma quello che si è detto l'anno scorso, con Ospina la squadra si sente più tranquilla, e se i due portieri non soffrono, perché stanno dimostrando di non soffrire il dualismo, ma a noi che ci interessa? Non lo soffrono, se non lo soffrono e giocano bene alternandosi, va ben venga, va ben venga. A me non dispiace, sono due ottimi portieri, anzi chi può vantare due portieri così forti che in Serie A? Ditemelo. Flu, voglio sapere il tuo punto di vista, come vedi questo Napoli contro il Milan senza freni? Fava Bonne, un altro amico mio personale che mi ha seguito in tutti i canali, ed è un simpatizzante del Milan. Ecco che il Milan diventa... Ospina ha preso il fantacalcio, ha preso l'assist al fantacalcio. Eh sì, perché ha fatto solo 2 o 3 tocchi. Il Milan è in fiducia. Il Milan è in fiducia, ma è in fiducia dal post lockdown dell'anno scorso, che sta facendo, è tipo primo nel 2020 se non mi sbaglio, e l'effetto Ibra si è sentito. Pioli probabilmente avrà dato meno disposizioni, avrà messo le chiavi dello spogliatoio in mano a Ibrahimovic. Fai tu, fammi sapere chi sta più in forma, chi ti rispetta di più, perché poi al di là dello stato di forma, quando c'hai Ibrahimovic nello spogliatoio tutti si girano da lui, e una parola da lui se la prendono, se lui fa un'occhiataccia la seconda volta gliela danno meglio, insomma è uno di quelli che ti cambia la squadra, ti cambia lo spogliatoio. E quando è entrato in fiducia, essendo lui in fiducia anche, che sta segnando anche, il Milan diventa pericoloso e dobbiamo guardarlo con grande attenzione anche per la lotta a scudetto. Perché no? Perché al momento c'è un vuoto di potere, non mi ricordo chi ha detto un vuoto di potere, ed è vero, perché non c'è nessuno che sta ammazzando il campionato. Siamo solo alla quarta, lo sappiamo, è ovvio. Però ci aspettavamo meglio da Juve e Inter. Nel momento in cui ti aspetti meglio da Juve e Inter e ti devi cominciare a guardare il Milan a punteggio pieno, e allora lì ti viene in mente che attenzione, fatemi capire una cosa, perché nel frattempo è finita la partita, perché questa era una partita che ci interessava poco, è finita 0-0. No, volevo pure controllare questa cosa qua, perché comunque il Verona aveva vinto, c'ha 6 punti e non volevo essere superato dal Verona. Capite che io non voglio, io sto cercando di spegnere gli entusiasmi, ma intanto la classifica la guardo. Mea culpa. Diamo uno sguardo alla classifica. La classifica parla di un Milan a 12 punti, il Sassuolo a 10, che ci fa piacere, perché comunque il De Zerbi fa giocare bene la squadra. Il Sassuolo è un piacere da guardare. Poi c'è l'Atalanta a 9, che tutto quanto mo stanno dicendo che è scarso, però sta a 9 punti, sta andando a noi. Poi diciamo che è scarso, diciamo che fuori forma, tutti quanti il turnover, la Champions League, Gasperini non è buono, improvvisamente non è buono. un attimo. Poi ci siamo noi appaiati con la Juventus. Pensate un pochino se quella partita si fosse giocata, male che vada, male che poteva andare, era la stessa situazione. Male che va, bene che andava, era un punto a noi e un punto a loro, quindi noi saremmo stati a 9 con l'Atalanta e loro sarebbero stati a 6, quindi sarebbero stati dietro all'Inter a 7, dietro al Verona a 7, dietro alla Roma a 7, sarebbero stati appaiati con la Sampdoria e il Benevento. L'ho detto. Il Napoli ha 9 punti con una da recuperare. Ah già, perché poi ho dimenticato anche il punto di penalizzazione. Avete ragione. Vedete, come si dice? È una tragedia. Meret è costato troppo per me. Gattuso sbaglia, deve valutare di più gli investimenti del Napoli. Un altro problema sarà con Lozano, ma non Insigne avrà preso i 2 gol del giochi. Dobbiamo stare calmi sicuramente. A 613 mi puoi mettere un attimo in silenzio, Mattia, che tutta sta musica di Madonna sono tutte domande personali che non mi fanno leggere domande calcistiche.
Me lo metti un attimo in pausa, per favore? Sì, dobbiamo stare calmi sicuramente. Il problema di Meret non si pone per me finché il giocatore non dice me ne voglio andare. Vuol dire che c'è questa stagione per stabilire se Meret è stato un investimento sbagliato o se, perché c'è ancora il dubbio del contratto di Gattuso che non è stato rinnovato e che andrebbe rinnovato subito perché il portiere magari un altro lo trovi, ma ricominciare da capo con un altro allenatore non lo so. Non lo so. Mi piace Gianfranco Marzia. Sì, Marat, lo so. Mi piace la musica di Madonna, mi piace moltissimo, solo che mi stava dando il... mi stava dando ai matti. Questo sottofondo che ricorda le musiche di No Grazie il caffè mi rende nervoso. Elsime, è un grande complimento che mi stai facendo perché questo è un propinaccio di una musica strumentale che stavo scrivendo e che devo completare, un giorno completerò. Che ne pensi di Ghoulam e Marquis come ala, soprattutto per Marquis? Allora, questa è una cosa che mi aveva fatto notare anche l'amico Angioletto, che si aspettava nel mio video di analisi e approfondimento una citazione, una menzione sul finale di gara dove abbiamo avuto Petagna punta centrale con Ghoulam e Marquis come ali. Diciamo era un 4-4-1-1 in qualche modo, con le ali che erano altri due terzini, una roba interessantissima, dove lì c'è anche, voglio dire, c'è anche una sorta di rispetto dell'avversario, che un gol nel secondo tempo te l'ha fatto, che aveva forze fresche. Il Napoli ha stoppato tutto. Abbiamo avuto anche altre opportunità di segnare, non mi sono mai sentito in pericolo e in dubbio, oltre al fatto che abbiamo dato minutaggio, quindi la gestione dei cambi mi è piaciuta moltissimo e va bene così, tenerli tutti sulle spine, tenerli tutti pronti. Ricordate di Gattuso? Gattuso disse in un'intervista di parecchio tempo fa che a lui piace tenere tutti sulle spine, nel senso che quello che prova in settimana, anche se lo prova più spesso, anche l'ultima cosa provata, non è detto che sia quello che fa la domenica, perché vuole fino all'ultimo momento della formazione tenere sulle spine tutti, e i giocatori sanno che l'esempio è proprio la partita non giocata con la Juve. Il Napoli provò Lobotka Fabian come ultima rifinitura, ma l'idea di Gattuso era di andare con Demme. L'ha detto, mi fido, perché non dovremmo fidarci, avrebbe potuto dire Lobotka, ha detto Demme, vuol dire che l'idea era quella. E quindi Gattuso ha sempre questa cosa qua, di tenerli sempre tutti sulle spine, ed è una cosa ottima, e che ci troveremo utili più in là quando ci sarà da far rifiatare quelli che hanno giocato troppo, oppure quando ci saranno delle defezioni a livello di squalifiche, di infortuni e robe simili. Il Napoli sta trattando con Gattuso, speriamo. Gabriel Grimaldi, ma se vogliamo proprio salire al top 3 dobbiamo avere un terzino di rispetto. Né Rui, né Ghoulam, né Yusai, abbiamo bisogno di uno come Alex Telles. Bel nome, ovviamente. Poi un nome che noi abbiamo fatto spesso ultimamente, che è quello di Theo Hernandez. Hakimi gli è scappato un paio di volte, gli ha fatto vedere che è veloce, però la difesa del terzino non è ancora perfetta. Hernandez è quasi un'ala pura, quindi così. Però hai ragione, è l'attuale punto debole. Ora, con quel punto debole il Napoli può tranquillamente arrivare tra le prime 4, confermando Yusai, Ghoulam e Mario Rui. Voglio dire, non sarà quello che non ci farà andare in Europa. Sono altre cose, devono capitare tragedie come l'anno scorso per rovinare questo giocattolo che in questo momento mi sembra veramente ben oleato. Con Yusai, che io insisto, non sottovalutate l'importanza di Yusai nello spogliatoio, perché lo adorano, lo amano, non dico quanto Mertens, ma lo amano, e quindi alla squadra fa piacere, lo proteggono anche. Koulibaly sa che deve tenere un occhio e gioca. Ma mi è venuta un'altra idea, il fatto che Isai gioca meglio a sinistra è anche perché sa che a fianco c'ha Koulibaly piuttosto che Manolas. Ma ditemi se ho detto una stronzata, mi fermo.
E se ho detto una stronzata, dite hashtag stronzata. Amore? Capite? Secondo me anche quello aiuta. E frate fidate. Eh sì. Secondo me anche quello aiuta. Venerato ha detto che a gennaio si tornerà a lavorare sul terzino sinistro. E vabbè, figurati. Ah, fake news. Sì, potrebbe essere una fake news. Non si sa ancora. Non si sa ancora quando tornano Elmas e Zielinski. Non ho sentito di negativizzazione, perché questa è la notizia che dobbiamo cercare, perché stanno bene, però si devono negativizzare, quindi quando faranno il tampone che risulterà negativo anche a loro, si potrà parlare di rientro. Al momento non ci sono notizie in merito, faccio un refresh delle pagine delle notizie, ma l'ultima cosa è che Faggiano continua a dire, Faggiano Faggiano è quello del Genoa, noi siamo andati a giocare e voi dovevate starvi a casa, proprio voi dovevate starvene a casa. Vedremo Zielinski e Elmas contro Lazio, non credo proprio, Angela, sono ancora positivi, quindi non se ne parla. Unico ad avere paura che Osimhen possa non assaporare mai la sensazione di giocare a un San Paolo. Oh, Gabriele, è una giustissima osservazione ed è un peccato perché il ragazzo non ha idea. Pensa come si sarebbe emozionato. Però prendo questo tuo spunto per dire anche un'altra cosa che potrebbe aiutare alcuni giocatori non avere la pressione del San Paolo, che sappiamo, ragazzi, il San Paolo ti esalta, ti fa vincere delle partite, però rende anche il pallone un po' più pesante. Voi ricordate, a parte alcune sfuriate di Insigne, qualche battibecco con la tifoseria, ricordate Paolo Cannavaro quando prese il pallone e lo tirò in tribuna, c'era una contestazione in corso, una roba del genere. Mi pare che fu proprio Paolo Cannavaro che prese il pallone e lo tirò con rabbia verso le tribune o verso i distinti. Ricordo quel gesto. Insomma, il San Paolo non è dolce di sale, si dice a Napoli, non è dolce di sale. Molto spesso noi pigliamo poi certi ingrippi e rumoreggiamo, no? Rumoreggiamo. Se Yusai fa una buona cosa, siamo sorpresi perché oramai siamo convinti che Yusai è scarsissima, e quindi se fa una cosa buona tutti quanti dicono oh. Oh no, si diceva oh allo stadio quando Yusai faceva una cosa buona. Stesso dicasi con Mario Rui. Sono due giocatori che dimostrano da anni un rendimento medio o medio alto. L'impegno che ci mettono è indubbio. Ricordo Hiller tartassato dai tifosi, anche quando giocava bene si andava a cercare la prima palla persa da Hiller, e un pochino lo stavamo cominciando a fare, io compreso, con Fabian, perché poi prendiamo l'ingrippo e Land. È vero, perché noi siamo anche molto molto competenti, si può dire, ed esigenti. Una volta tornati in Serie A non abbiamo voluto sapere più niente, il secondo posto era un fallimento e quindi non accettiamo niente. Potrebbe essere che la mancanza di tifosi potrebbe aiutare i giocatori che hanno meno personalità per affrontare queste cose qua ad essere più liberi di testa e a provare la giocata. Non si sentono... È chiaro, non hanno quel calore, è un peccato, ma loro ricordate che sono giovani di social, stanno sempre sui social, tocca a noi far dimostrare il calore anche sui social. Io ho mandato gli auguri a Schwok, a me non mi ha risposto, ad Angioletto sì, ad Angioletto mi ha risposto grazie, quindi così. Gattuso sta godendo con questa rosa pure secondo me. È bella. Secondo te passeranno le italiane? Mattia, torniamo al calcio. Bene, grazie. Io credo di sì. Le italiane se la giocano. Un po' complicato è il girone della Lazio perché sono tutte equilibrate. Però le altre ce la dovrebbero fare almeno come seconde. Grimaldo, Angeligno, Tagliafico. Angeligno è quello che mi è piaciuto di più. Gli altri due, Grimaldo l'ho visto poco, Tagliafico ottimo, però Angeligno mi è piaciuto di più. Mi ha impressionato veramente. Anche tu hai mandato gli auguri a Stefan, perché chi ama non dimentica. Credi che Osimhen massimo 2 anni andare in un top club? Non mi ci far pensare, Evelyn. Che no, dai. Sì, potrebbe ovviamente essere perché sta dimostrando di avere delle caratteristiche uniche.
se impara anche, se aggiusta anche quel controllo che al momento è efficace ma è un po' sporco, e impara a colpire il pallone meglio, diciamo, se impara a colpire il pallone come lo colpisce Milik col sinistro, Osimhen diventa un crack assoluto, diventa come Haaland. L'ho detto. L'ho detto. È già in un top club. Bravo Ciro, così mi piace. Non ti preoccupare Mattia, non c'è problema. Grimaldo costa l'ira di Dio, ma nessuno l'ha mai visto giocare. Sì, sono quei giocatori che alla fine hanno quest'alone, perché anche il terzino sinistro è uno di quei, come si dice, di quei ruoli, no? Dove c'è penuria di mezzi. Penuria di mezzi, e quindi è un nome che ritorna sempre. Insomma, su questo canale rifaccio la domanda per voi: non chiamiamo Napoli da scudetto, no? Fatemi sapere se voi credete che veramente ce la possiamo giocare oppure no. Fatemelo sapere voi. E credo che tutti quanti voi volete un impegno per l'Europa League. Cappuccino domani mattina. Attenzione a Marco Aveta. Ti ringrazio tantissimo. Fammi vedere se riesco a fare lo screenshot a volo. Ce l'ho fatta. Grazie mille, amico mio. Non ti preoccupare, io me lo faccio a casa, quindi me li faccio bastare. Questi comunque sono pound, quindi vanno bene. Me li faccio bastare, me lo faccio a casa. Faccio la schiumetta, lo faccio bene e te lo dedico. E magari domani, il video di domani lo faccio sorseggiando nella tazza apposita. Lo faccio sorseggiando il cappuccino offerto da te. Insicchio unico scarso e sopravvalutato da sempre. Attenzione, abbiamo la contestazione di Hackangelo. Ragazzi, Insigne è uno di quei giocatori che divide la piazza. C'è chi lo odia, c'è chi lo ama a prescindere, c'è chi lo odia a prescindere, perché c'è anche da dire che Insigne sta giocando bene da anni. Poi ci sono partite in cui si incaponisce nel tiro e io sono il primo a dire: Menzi, non dovevi tirare per forza. Sento la mia stessa voce dirlo. Però ultimamente si è preso la squadra sulle spalle. A volte anche quando gli altri sembravano, lo stesso Mertens sembrava un pochino più sulle gambe, tirarsi la gamba, Insigne mi sembra che non si è mai tirato indietro, ed è uno di quelli che veramente ci sta male se il Napoli non va bene. E si è imparato a tirare i rigori, e per me questa è una cosa che vale, perché un giocatore che ha una difficoltà in un fondamentale studia e lo aggiusta e lo impara in età avanzata, per me vale tanto. E poi nelle partite decisive io non l'ho visto sparire. Partita con Real Madrid, Insigne mette la sua firma, insomma mi dispiace quando poi si attacca a prescindere, ecco. Se poi fa male sì, ma come tutti i giocatori. Ecco, la sottolineatura che faccio anche io spesso, A613 ci ricorda che la nazionale senza Insigne non gira bene. Il nazionale dimostra che è valido e che fa la differenza. Se avessimo preso il Papu avremmo vinto tanto. Ecco, le due cose non sono in discordanza, Arcangelo, perché il Papu è molto simile ad Insigne, sta avendo un rendimento superiore. Secondo me il Papu ha capito che può essere anche più utile partendo più indietro, e ti faccio subito un paragone anche con Fabian Ruiz. Lo stesso Fabian Ruiz secondo me ha capito con Gattuso che partendo più indietro può essere più utile alla squadra e può fare la fortuna sua e nostra in questo momento, perché se lo metti troppo vicino alla porta Fabian Ruiz pensa al tiro, se la deve aggiustare sopra a sinistra, la zolla, e mo questa è la cosa, perché ha fatto anche dei gol bellissimi e glielo riconosciamo e siamo d'accordo, ma se pensi troppo al gol, se pensi troppo al tiro, va a finire che rallenti un pochino la manovra. Ecco, lo stesso potrebbe capitare ad Insigne, se Insigne si libera del peso del gol. Quando Insigne si libera del peso del gol e alza la testa per cercare Cagliacon, ora ovviamente
ovviamente non è più Callejon, ma sarà un Lozano, sarà un Politano, sarà un Petagna, sarà un Osimhen. Ragazzi, con la qualità di Insigne, Osimhen ha un altro assist man, mentre Lozano punta più la porta e quindi punta più a finalizzare. Abbiamo un altro assist man di cui fregiarci e possiamo far fare più gol a Osimhen. Naccia, com'è bella la tattica. Io per questo devo andare live tutti i giorni, perché anche da una domanda così io poi finisco a parlare di tattica e vi voglio bene. Gomez più simile a Mertens. Gomez ha l'intelligenza di Mertens, poi mi risulta anche ambidestro ultimamente, pure col sinistro è precisissimo e ha capito che deve tornare indietro e si è mentalizzato. Mertens sta facendo un lavoro alla Gomez adesso. Mi piace il paragone perché Mertens adesso è trequartista puro ed è mentalizzato anche ad aiutare la squadra. Avete visto quanti recuperi ha fatto? Addirittura uno che è arrivato fino in aria per metterla in calcio d'angolo. Che meraviglia, che meraviglia. Non vedo perché non dovremmo essere in corsa per lo scudetto. Abbiamo una rosa alla pari di Juve e Inter. A differenza loro abbiamo una rosa intelligente e loro troppo giocatori poco funzionali. Mzilla 03, capisco il tuo punto di vista. C'è un po' scaramanzia, lo dico senza problemi proprio. Un pochino è quell'amaro in bocca che mi è rimasto dai 91 punti. Quella squadra non era seconda a nessuno e comunque non siamo stati cazzi. Per un motivo o per l'altro. Per un motivo, vi dico, per un motivo o per l'altro. Voi direte, ma perché tiene una mulletta e un metro? Perché ogni tanto si servono, sono cose che servono. Quindi io per questo non voglio, è troppo presto e non vorrei parlarne. Però ti devo dire la verità che si devono creare il problema, ecco. Le altre squadre devono crearsi il problema che il Napoli, che aveva dei dubbi, il dubbio era: Osimhen è un crack già pronto o è una scommessa? Perché c'era gente che diceva, lo dico subito, è un fenicottero, non sa stoppare e segna sui rimpalli. Che fa se lo marca De Vrij? Io mi sono conservato questa cosa. Perché? Perché sto aspettando Napoli-Inter, Inter-Napoli, sto aspettando che lo marca De Vrij. E se poi Osimhen segna, perché lui ha fatto proprio questa dichiarazione specifica, perché Federer figli e Bucchini, lui fa la dichiarazione specifica che poi è difficile proprio che avviene proprio in quella cosa là. Ha preso il centrale forse più forte dell'anno scorso e quindi ha detto: se so Mark De Vrij, vabbè, è facile che Osimhen non segni. Figlia bucchina. Ma se Osimhen segna contro l'Inter, ragazzi, che gli dobbiamo consegnare a questo? Che gli dobbiamo consegnare? Specialmente se poi lo incontriamo, che noi siamo già, ormai abbiamo capito come lanciarlo al signor Vittorio. Lo stop di petto. Tra l'altro sì, questa questione degli stop è facile da fare l'errore perché è dinoccolato, no? Qualcuno l'ha detto, insomma, pare sempre che sta per cadere, ma è agilità, non cade. Allora lo stesso modo in cui lui sta sempre sulle punte, sempre pronto allo scatto, fa in modo che lo stop che fa può essere leggermente impreciso, non è lo stop pulito di Insigne o il controllo orientato di Zielinski, ok? Che sono belli da vedere, sono pulitissimi, ma lo stop suo che pulisce anche stop cioè palle non facili, mette in difficoltà il difensore. Ragazzi, credetemi bene, io ho riguardato la partita. Quando Osimhen stoppa il pallone, avvengono due cose: il difensore non riesce ad anticiparlo perché lui si mette davanti e viene sempre incontro al pallone, perché fa questo movimento, o fa la finta di venire incontro e scappa dietro e quindi te lo sei perso, ciao. Oppure se viene incontro, lui si è messo davanti ed ha la velocità di mantenere e anche la fisicità di mantenere e di non farsi anticipare. Dopodiché lo stoppa come viene. Se viene bene, te ne sei andato e quindi hai fregato il difensore. Se viene male, lui è talmente agile da mettersi davanti allo stop venuto male e aspetta poi che arrivano le frecce, perché arriva Mertens, arriva il rimorchio Lozano, Politano.
Lo stesso Fabian, perché Bakayoko ci protegge, proteggici tu. E molti mi hanno fatto notare che Bakayoko ogni tanto veniva dietro ad aiutare addirittura la difesa. Si trovava in mezzo ai due centrali. Se Di Lorenzo saliva, Manolas era quasi terzino e aiutava Bakayoko, Koulibaly e Isai che rimaneva più bloccato. Ma che meraviglia! Ho fatto cadere gli occhiali, non ha importanza. Non ha importanza. Tieni sonno? Pure io tengo un po' di sonno, amico mio, però a me è il fatto del sonnellino pomeridiano. Io non mi posso accuccamo, non sarebbe proprio il caso. Luigi della Vecchia, ciao a tutti. Avendo visto Napoli-Juve giocare, non vi è venuto il sospetto che l'Aslo abbia chiamato Agnelli? È venuto un po' a tutti? Onestamente, soprattutto, esatto, dopo aver visto la figura barbina con il Crotone e la figura egregia fatta dal Napoli con l'Atalanta, fondamentalmente. Mattia Amoroso, rispondimi, ma non ho letto perché siete 90 e quindi stanno andando veloce le cose. Riscrivimi. Paura che va la Juve, Mamro Carmen. No, Chris, mamma mia. Proprio no. Certo è vero che loro non hanno tanta fantasia e alla fine si comprano i giocatori più forti in Italia, così fanno due piccioni con una fava. Petagna dietro Osimhen, Vincenzo no, perché Petagna deve essere prima punta che viene indietro, altrimenti si potrebbero anche pestare i piedi, anche se lo può fare, perché il 4-4-2 è un 4-4-2 a tutti gli effetti in fase di non possesso, quindi sono allineati e venendo più dietro rispetto a Osimhen lo può fare, però non ha quella sveltezza di Mertens per aiutare il centrocampo, alla fisicità ovviamente, quindi in caso di emergenza si può anche fare, però sì, molti lo vedono anche in vantaggio su Osimhen per giocare titolare come prima punta. Petagna mezzala no, non esageriamo perché poi diventa troppo liquido, noi lo vogliamo fluido il gioco, non troppo liquido. Spero che Juve e Inter perdano più punti possibili, anche io. Vincenzo Gaetano comunque l'avrei tenuto come riserva. Vincenzo, stai parlando di... Mi sto perdendo, siete tanti in questo momento. Se togliamo Dybala e Ronaldo la Juve non fa così paura, e anche questo è vero. Alla fine Ronaldo e Dybala hanno consegnato lo scudetto alla Juve l'anno scorso con giocate individuali. Fai una diretta live per Napoli-Inter, Marat? Io live una partita così mi viene un coccolone. Magari una partita meno importante di Napoli-Inter potrei farla live, ci ho pensato. Con il 4-2-3-1 i terzini non devono sempre spingere, quindi si difende spesso senza essere scoperti. Esatto, Alessandro, uno almeno rimane. Litterrabi, per me il Napoli da Champions, poi a metà stagione speriamo di cambiare obiettivo. Sono d'accordo, così la dobbiamo vedere. Devi assumere una segretaria buona che ti legge i commenti, Luigi. Se il canale cresce, noi siamo quasi, devo dire la verità, siamo quasi a 3.000 ed è stata una crescita veramente, come si dice, vertiginosa negli ultimi periodi, ed è giusto perché c'era tanto da parlare e siamo stati bravi a stare sul pezzo. Nel frattempo vi ricordo a voi che siete qui spettatori simultanei 92, siete già tutti iscritti sicuramente. Se non lo siete fatelo, perché io quando arrivo a 5.000 ho in programma di fare una giveaway dove tazze, magliette e cose varie. Farò un'estrazione a sorte tra tutti gli iscritti, poi vi darò le istruzioni. Per ora arriviamo a 5.000, poi vi darò tutte le istruzioni. Vi voglio far vedere degli screenshot perché ci sono delle novità che ancora non sono pronte sul mio sito, che però sto programmando. Infatti io adesso che finisco vado subito a lavorare di grafica. Vi faccio vedere delle piccole cose, per esempio. Piccole cose, nuove possibilità, cose carine che secondo me... Ma l'idea è di farvele avere anche a un prezzo un pochino più vantaggioso, perché io finora mi sto occupando io della spedizione, quindi il prezzo che vedete sul mio sito è prezzo finale. Amore, e questa è bella per le donne. Questa secondo me è una chicca.
va ancora, e poi specialmente se non finisce la pandemia, finalmente potrebbe essere anche questa un'idea, vediamo un pochino, ma devono essere a prezzi vantaggiosi per voi. Io non ci devo rimettere perché al momento veramente io ci faccio tipo un centesimo su ognuno perché sto pagando io la spedizione e dall'America diventa complicato. Sto studiando un sistema dove parte dall'Italia e parte da Napoli lo store, e quindi in quel caso una migliore, come si dice, una migliore spedizione, cioè arriva più presto, costa di meno la spedizione e che ve le faccio pagare di meno e siamo tutti più contenti. Amore, che ne dite? La maglietta amore secondo me può essere un qualcosa di interessante. Volevo ricordare che per il rinvio di Inter e Juve pre-Covid le due squadre si misero d'accordo per il rinvio. Ma sì, ma le abbiamo ricordate tutte, amico mio. Vedere Callecon con un'altra maglia fa un po' male anche a me. Mi fa strano prima e male dopo perché ci eravamo abituati. Baffetto resta un amico, resta uno di quelli che ha buttato il sangue per la maglia. Però bisogna dire che era arrivato il momento, che nell'ultimo anno specialmente ci ha fatto più bestemmiare che esultare, che c'ha i passetti del top player, non va mai in fuorigioco, se lo servono bene può togliersi qualche soddisfazione ancora anche con la maglia della Fiorentina. Bisogna dire che in questo Napoli, con un Politano così, con un Lozano così, con un Insigne che riprenderà il posto e ce la dovrà giocare con quei due, con Mertens così mentalizzato, ma ditemi, l'unica cosa sarebbe stata sacrificare Malqui e utilizzare Callecon come terzino. Certo, un po' sbilanciato, però era l'unico modo per giustificare la presenza di Callecon in campo. Per il resto l'età avanzava, un'offerta gli è stata fatta, lui ha rifiutato perché pensava di avere più offerte dalla Spagna, poi ci ha pensato la Coppa, offerta italiana, resta in Italia, i figli, la famiglia, va bene così. Vedrete che lui con noi ci rispetterà, non farà cose tipo esultanze, non credo, però credo che chiederà scusa nel caso in cui, ma non mi voglio porre il problema perché arriva la Fiorentina, noi con tutto il rispetto, però poi facciamo quello che dobbiamo fare. Allora, tu raga, mi sono perso di nuovo. Mattia Moroso, torno un attimo indietro, vedo se riesco a trovare il tuo messaggio. Nel frattempo ti ricambio l'abbraccio. La crescita la fai con la collaborazioni. Amonra, io sto cercando di farle, ma le devo fare bene. Le devo fare bene le collaborazioni, perché se poi sono arrivati già troppi juventini sul canale. A me sì, il canale cresce perché aumentano le visualizzazioni, aumentano i commenti, però a me mi rompe pure cazzo leggere certi creature che sinceramente se ti piace tanto il Napoli perché stai a New York, mamma mia, allora hai 8 anni, non dovresti avere accesso al computer, e invece vengono, scrivono, mi fanno perdere tempo perché io poi li leggo e rispondo TVB. Alcuni vanno bene anche, mi rendo conto che alcuni di voi si trovano a rispondere. Voi come vi sentite? Se volete rispondere bene, se volete ignorare bene lo stesso. Se rispondiamo tutti quanti TVB a tutte le cose, io penso che loro si scocciano e non vengono più. E per me va bene lo stesso perché sono pochi e non mi cambiano la vita, sinceramente. C'è un ragazzo che fa solo tattica con la maglietta vecchio stile, devo sapere come si chiama. Ma tu dici Hermes, il messaggero nerazzurro? Fammi sapere, a me mi interessano tutti gli youtuber. Sotto ai commenti scrivi amore. Infatti li sto cominciando a chiamare amore. Sì. Quando la fai la live con Moschella, più in là, credo verso fine mese, in vista del Real Sociedad, faremo la live con Moschella sicuramente. Abbiamo vinto illegittimamente a causa di Nupo e Napoli non giocata. E loro illegittimamente non dovevano essere pure loro più in forma, visto che non hanno giocato Juve Napoli e invece l'hanno preso nelle pacche. Perché poi questo è, cioè, se è vera una cosa è vero anche per tutti, no? Cosa ne pensi del successo momentaneo di Ancelotti in Premier? Penso che gli sta andando bene,
penso che la Premier è diversa dall'Italia, dove si aprono gli spazi per il suo gioco arioso e liquido. Penso che James è un grande acquisto e con lui si esprime sempre bene. Poi bisogna vedere sul lungo termine. Il primo anno di Ancelotti a Napoli non ha fatto mica male. Noi siamo arrivati secondi in scioltezza. E io ero contento di Ancelotti a Napoli nel primo anno. Poi dopo siamo venuti tutti un po' meno. E qualcuno potrà pensare che ha cominciato ad allenare il figlio. E purtroppo si è creato un rilassamento generale che poi ha portato alla perdita di obiettivi con noi, eccetera eccetera. Lì va bene per ora, poi si vedrà. Si vedrà. Vale, io giovedì metterei Petagna, riserverei Victor per il campionato, che dici? Zilla, io credo che Victor non si deve riservare. Credo che sta fresco e tosto e per me può giocarle tutte. Petagna merita chance, quindi si possono alternare. Io in questo momento Osimhen lo farei giocare tutte le partite, per fargli prendere più fiducia e più confidenza con i compagni. È tutta esperienza che deve fare, capite? È acerbo, si vede che è acerbo, ma è già da acerbo già fa la differenza, perché ci ha cambiato la squadra Osimhen. Più gioca e meglio diventa. Mamma mia, mi è entrata l'aria nel buco dell'acqua. Voi dite che giocate, che giocherà a Petagna, vediamo. Oh loco, è successo. Elmas può giocare a 2? Sì che può giocare a 2. Mi sembra sono venuto un poco meno nella cosa. Qualora dovessi farcela Insigne, lo metteresti giovedì o titolare? Domenica sì. Lo farei. Gli farei fare un ingresso soft nel secondo tempo. Evelyn credo anche io. Però molti dei video nascono dall'esigenza di fare views. E lui sa che quando fa quei tipi di video molta gente va per insultarlo o perché la sta sparando grossa. Quindi un po' è anche quello, mi dispiace. Sì, quindi un ingresso di Insigne sciolto, molto leggero nel secondo tempo, e poi titolare col fratello, perché sarà divertente vedere Roberto Insigne da una parte e Lorenzo Insigne dall'altra. Sono completamente identici, solo che uno è destro e uno è mancino, e quindi si troveranno addirittura a confronto. Se gioca titolare Roberto Insigne e gioca titolare anche Lorenzo, sarà una sfida, sarà come vederli allo specchio. Guarda che è una roba che sarà difficile. Gli occhi, se voi avete visto la partita del Benevento, quando entra Insigne sembra di vedere il nostro, solo dall'altra parte. Si chiama Alesia il canale che ti diceva. Ah sì, l'ho seguito. Molto molto bello, molta cultura calcistica là. Video con Piero Armenti. Ragazzi, tutte queste cose qua, questi suggerimenti, voi fatemeli o su Instagram o via mail, così li posso conservare. Quando ho tempo poi li raggiungo tutti, o sui commenti, insomma su un altro video, così su un commento che resta, in modo tale che sennò qua nella chat live passa, mi scordo, passo usando, passata a festa, eccetera eccetera. Il primo anno di Ancelotti c'erano ancora i retaggi dell'uomo e niente. Molti la pensano così, Angela. Io credo retaggi psicologici sì, ma a livello di gioco no, perché quella squadra, Ancelotti cominciò con il 4-3-3, però c'era Hamsik al centrocampo e non funzionava tanto bene. Vi ricordo erano già tentativi di calcio liquido con Hamsik che doveva essere il primo a prendere il play avversario. Mi ricordo benissimo questa cosa. Io pensavo, ma se Hamsik da centrale alla Jorginho deve andare a prendere il play avversario, si crea un buco tra i due e quindi non va bene. E infatti poi si sono visti i buchi, si è visto che non funzionava, abbiamo dovuto cominciare a mettere il 4-4-2. Che ne pensi di questa formazione? Fammi vedere. Meret, Di Lorenzo, Ramani, KK e Usain, Fabian, Demme, Politano, Mertens, Lozano, Petagna.
Assolutamente sì. Assolutamente sì. Tu fai riposare Osimhen in questo caso, ovviamente Bakayoko, e confermi la difesa con Yusai a sinistra, che è giusto. Se Mario Rui non sta proprio bene, evidentemente sì. Una cosa, si potrebbe azzardare un Gulam, visto che la partita, insomma, ce l'hai, uno Yusai da mettere, vediamo se Gulam ce la fa. Ecco, questo vorrei vedere. Mario Rui sta male, non ho capito. Non ho capito, non se ne parla, è strano. Buonasera Deku. Che quartiere di New York sei? Io in questo momento sono a Brooklyn. Per Osimhen deve giocare contro il Benevento, che la loro difesa potrebbe andare in tilt. Sì, ma ti ripeto, Little Rabbit per me può giocarle tutte e tre. Non credo che Osimhen si ponga il problema di giocare 3 partite consecutive. Magari se lo porrà Gattuso il problema, perché lo vorrà preservare e non rischiare in caso proprio di infortunio. Ma credo che a livello di tenuta fisica Osimhen è scendendo fuoco, ce la fa. Ci ha barato 4 palloni, esatto. Ma l'Everton in Europa non mi risulta che sia in Europa League. Questa è una bella domanda che però, se non ti rispondono subito agli amici, io lo chiedo a Google. Everton, come lo cerco? Everton Europa League 2021. Non credo che lo trovo così. No, dovrei vedere se si sono da disputare. No, c'ha la FA Cup, la League Cup e la Premier League. Non dovrebbero essere in Europa, se Wikipedia non mi fa uno scherzetto, diciamo. Quindi l'anno scorso alla fine non lo raggiunsero, ma non lo so. E per motivi tattici e che per motivi tecnici. Fabio, saluti dal Brasile. Si salvarono, infatti, mi ricordo. Penso che Osimhen ha bisogno di giocare sempre per non perdere continuità, sono d'accordo. Sei mai stato a Little Italy? Sì, ovviamente. Saluti dalla Russia. La Russia. Everton stava andando in B. Esatto, sì, no, mi ricordavo che era una roba del genere. Mettete like e commentate Forza Napoli. Ho visto varie volte Lazio, il Sassuolo è meglio. Guarda che il Sassuolo è meglio di molte squadre. Quindi, Mariano, Lazio, l'unica cosa è... Non Russia, URSS, scusami. Lazio sta a 4 punti in classifica dopo 4 partite. Non penso si possa paragonare al Sassuolo, che ne ha al momento 10. Secondo me, Vale, siamo più forti di Arsenal e Tottenham? Non lo so. Però sono queste due le squadre a cui il Napoli deve guardare, ispirarsi e confrontarsi e ipotizzare che arriveranno fino in fondo, insieme alle italiane probabilmente. La Roma e il Milan comunque se la giocheranno. Ancelotti è un signor allenatore che ha pagato l'aver capito che insiste questo fatto di insicchio. Non mi fa ridere, Arcangelo, non mi fa ridere. Ma il Liverpool che ha preso 7 limoni e li prendono tutti i limoni. Il calcio Covid è un calcio fatto di goleade. L'abbiamo visto già l'anno scorso. Problemi, difese distratte. Un pochino si può dare la colpa alla mancanza dei tifosi. Adesso credo che... Questo si poteva dire l'anno scorso. Adesso che i giocatori si sono anche un po' abituati, secondo me. Mi sono abituato io a guardarle così. Credo che i giocatori si siano abituati a giocarle senza tifosi. Si gioca più aperti, si pensa meno a chiudersi, o ci si sta allenando male. Non lo so, è una questione di... È il nuovo calcio. Il nuovo calcio è un po' più europeo, anche in Italia. Mi ricordate quando Politano stava a Sassuolo e doveva venire a Napoli? Sì. Conosci GA7? Come no? Abbiamo anche parlato in privato tempo fa.
Però lui è molto impegnato e non... che ne pensi di Donato Inglese? Donato Inglese lo guardavo, mi faceva ridere all'epoca, quando era più, insomma, il personaggio era meno costruito, no? Era una cosa... Candreva. Erano reazioni e video estemporanei così. Poi mi è sembrato un pochino che cominciasse a marciarci sul suo stesso personaggio e diciamo mi ha stufato un pochino, perché alla fine, ragazzi, se non porti il contenuto, il personaggio alla fine secondo me muore. O c'hai cose da dire effettive, oppure la solita storia del gridare, del sbattere i pugni sul tavolo. Quante volte te lo puoi vedere? È sempre la stessa cosa, voglio dire. Il maestro. E quello lui ha avuto la genialità di alcune cose, no? La ripetizione delle parole. E funzionava tantissimo. Io mi divertivo, lo guardavo. Prima di tutto ti iscrivi al canale. Ecco, è un tormentone. Io apprezzo tantissimo quando riescono a inventarsi delle cose. Funzionava e funziona ancora ce lo ricordiamo. Spero un giorno anche io di dire, che ne so, Amore è diventato un tormentone, per dire. Un'intuizione geniale che tu non lo sai nemmeno, non lo fai apposta, e però viene recepita e diventa ripetuta e la gente se la ricorda. Come, che ne so, Amici Bellini. Amici Bellini è una cosa che la gente se la ricorda perché lo dico solo io, per esempio. Sono quelle intuizioni che non lo devi fare apposta, deve essere organica. Orzo, esatto. Il maestro, allora io credo che il maestro nasce dal fatto che lui sia un maestro di musica, non maestro di flauto, di flicorno, non mi ricordo. Prima di tutto amore. Maestro di ceppa. Neschio invece ha fatto un percorso molto più lineare, senza... Lui ha puntato sul parlare di tutte le squadre. E quando parli di tutte le squadre, lui ha puntato su calma, non mi sembra uno che grida, eccetera, eccetera. Fa la sua analisi di tutte le squadre, esaltando anche squadre che non gli competono. Per esempio, molti dicono a Neschio: ma tu non sei un vero interista perché esalti la Juve in continuazione. E lui si difende sempre dicendo che lui è sportivo, che ama il calcio, eccetera, eccetera. È un po', insomma... è una scelta editoriale. Io parlare di calcio per tutte le squadre, prima di tutto non ho il tempo, non lo farei mai, non riuscirei a farlo mai. Poi essere simpatizzante di squadre di tifosi che ce ne dicono di tutti i colori non mi viene, non ci riesco, e so di perdere una potenziale fetta di iscritti che magari... come sei sportivo, like, mi sono iscritto perché sei sportivo, mi sono iscritto perché molti più tifosi dovrebbero essere come te. Me li perdo quelli là, non fa niente. Però quando io sento che la Juventus telefona per organizzare l'esame di Suarez, ma io devo fare finta di niente? Devo dire che è tutto a posto, che è tutto in regola? Non mi viene. Allora, prendere o lasciare, voglio dire, questa è la scelta che ho fatto. Ci si concentra sul Napoli, ogni tanto se c'è qualcosa di eccezionale si dà un occhio alle altre squadre, ma Napoli è tattica, poi il resto verrà da sé o non verrà da sé, non fa niente. Ragazzi, io sono un pochino stanco, siamo a 1:20. Sono quasi le 6 del pomeriggio e dovrei fare il fegato, dovrei friggere il fegato. Voglio sentire il tuo band Prime Prophecy nei tuoi live stream. Favabon purtroppo non lo posso fare più perché altrimenti la musica che è protetta da copyright, anche se è la stessa musica fatta da me, non la posso mettere su YouTube, le cose sono cambiate. Però porterò la mia musica, quella là non protetta, sceglierò della musica che non è protetta da copyright fatta da me e ve la divulgherò. Grazie a tutti quelli che hanno supportato il canale, ragazzi, siete straordinari come sempre. Grazie a tutti per aver lasciato like, eccetera, eccetera. Sarri alla Fiorentina mi spaventa un po', perché Iachini è il punto debole della Fiorentina. Non che la Fiorentina punta allo scudetto con Sarri, però
Sarri alla Fiorentina potrebbe ricreare quell'alchimia che si creò a Napoli. Già me lo immagino, a Sarri che dice: io sono nato a Bagnoli, ma sentite l'accento mio è toscano e ho sempre desiderato allenare la Fiorentina. Sarri alla Fiorentina potrebbe ricreare quell'alchimia e con calma rimettersi a fare. Mi piacerebbe, perché sarebbe probabilmente un bel calcio che però poi non porta a niente, perché i limiti li abbiamo capiti. Il Napoli di Sarri, scordatevelo ragazzi, non ce l'ha fatta con il Chelsea, non ce l'ha fatta con la Juve in Italia, quindi non avverrà più. È stato un miracolo, siamo stati noi protagonisti, va bene così. Si guarda avanti, siamo contenti di guardare avanti con Gattuso, che è enorme conseguenza. Uomo prima che allenatore straordinario, ci piace, mi piace, vi piace, vi abbraccio. Scusate se non riesco a rispondere a tutti, veramente siete tanti, vi voglio bene da morire. Seguitemi dappertutto che io non vi lascerò mai, ma dico mai. E poi quindi se clicco stop qua, io vi dico un segreto, lo sapete il fatto del segreto, no? Io vi dico un segreto mentre clicco stop, e quindi il segreto poi voi non si